Prima di iniziare il video ti invito ad iscriverti e a lasciarmi un like. Grazie. Ti amerò sempre. Bella dedica anche dal club cagliaritano. Orgogliosi di aver potuto ammirare da vicino il tuo genio. Puro, cristallino, come i diamanti più preziosi. Ci hai fatto innamorare della tua classe. Cagliari non ha mai smesso di voler bene al suo mago con la 10 sulle spalle. Riposa in pace Fabian, per sempre uno di noi.